Buongiorno amici lettori, ben ritrovati. Furore, il libro di cui vi parlo oggi, è forse il libro più bello di John Steinbeck, un capolavoro, uno dei romanzi più belli di sempre. John Steinbeck è premio Nobel per la letteratura nel 62, nel 39 esce con questo libro che viene considerato il romanzo simbolo della Grande Depressione. Vince il Pulitzer, il National Book Award e l'American Booksellers Books of the Year. Furore, il titolo originale era Grapes of Wrath, cioè l'uva dell'ira. Viene considerato il romanzo simbolo della Grande Depressione. Racconta le vicende epiche di una famiglia che si ritrova senza niente a dover andare via da casa dopo che gli è stata espropriata la casa dalle banche in seguito alla Grande Depressione. Perde la fattoria in Oklahoma, la famiglia si chiama Jod, e si mette tutto quello che ha su un furgone, quello che gli è rimasto, 3 generazioni di famiglia, si mettono in viaggio attraverso diversi stati tramite la Route 66 e cercano di raggiungere la California perché hanno sentito che lì c'è possibilità di lavoro. In realtà non troveranno il sogno americano, troveranno altre migliaia di disperati come loro che hanno perso tutto, condizioni climatiche avverse, morti, separazioni, liti e un sacco di problemi, insomma. È un romanzo bellissimo, meraviglioso, uno dei più belli mai scritti. Ha vinto diversi premi, come ho già detto. È lungo, ma leggetelo assolutamente perché è veramente meraviglioso, ripeto. E racconta le vicende di questa famiglia che ha perso tutto in seguito alla crisi. Nel 1940 viene tratto un film di John Ford con Henry Fonda, che interpreta il protagonista. Anche questo bellissimo. Poi volevo parlare un po' di quello che è successo, per chi non lo sapesse, soprattutto per i più giovani, che cos'è stata la Grande Depressione. Praticamente è successo che durante quello che è stato poi denominato il Venerdì Nero del 1929, nella borsa di New York i titoli all'epoca erano in mano ai privati, non c'erano i gestori professionisti, fondi pensione, fondi di gestione come oggi. È successo che qualcuno ha cominciato a vendere le azioni. Gli investitori si sono spaventati, si sono fatti prendere dal panico e hanno cominciato a buttare sul mercato milioni e milioni di azioni. Questo ha fatto crollare i titoli, sono fallite le aziende, hanno chiuso le aziende, la gente perdeva il lavoro, perdeva tutto, perdeva la casa, hanno cominciato a cercare di vendere la casa per salvare il salvabile, ma anche lì se tutti vendono la casa e nessuno compra, chiaramente i prezzi crollano e non c'era richiesta. Le banche hanno cominciato a espropriare i beni per pagare i debiti, per una serie di meccanismi a catena tutte le altre borse del mondo sono state coinvolte, in pratica c'è stata una crisi mondiale che è durata anni se non decenni prima di riuscire a riprendersi, perché hanno chiuso tutte le aziende. Non c'era niente, non c'era neanche produzione di niente, quindi non si trovava neanche la roba. La gente era letteralmente alla fame, non aveva nulla, niente, né nella casa, né nel lavoro. Non c'erano neanche gli ammortizzatori sociali come oggi, le pensioni, la cassa integrazione, cose così, insomma, non c'era assolutamente nulla. La gente era letteralmente alla fame. E questa è stata la Grande Depressione, quella che si chiama la Grande Crisi del 29. È successo così, dopo hanno messo i blocchi di borsa, adesso quando un titolo scende troppo viene bloccato, ci sono gli ammortizzatori e poi sono in mano ai gestori professionisti, quindi è più difficile che succeda una cosa del genere. All'epoca c'è stata l'euforia della Belle Époque e poi c'è stato il crollo, per colpa del panico della gente che si è spaventata, insomma, è successo così. È stata una crisi che è durata tantissimi anni. Bene, se avete qualche domanda vi lascio l'email per chiedere, eventualmente se il video vi è piaciuto iscrivetevi al canale. Abbiamo già parlato di John Steinbeck e questo è forse ritenuto il suo romanzo più bello. Avevo già fatto un video su Uomini e Topi, mi pare, se vi interessa andate a guardarlo. Per il resto, alla prossima, spero che il video vi sia piaciuto, ciao!